Il Vinitaly di Verona si conferma un'importante vetrina per i vini della Sardegna, sempre più apprezzati e ricercati dai palati stranieri. Fin dalla sua nascita, il Vinitaly di Verona ha rappresentato per i produttori un'ottima occasione di confronto con altre realtà produttive del settore vitivinicolo. La sua importanza è cresciuta in questi ultimi anni fino a diventare il punto di riferimento principale per gli addetti ai lavori, che dal numero di contatti e dall'importanza degli affari conclusi nel corso della fiera ottengono dati importanti per modulare i propri investimenti futuri. L'edizione 2013, la 47esima, è doppiamente importante perché arriva nel pieno di una crisi internazionale che ha creato grossi disagi in ogni settore produttivo, compreso quello agricolo. Per questo l'attenzione degli osservatori economici, non solo del comparto vinicolo, è particolarmente vigile in questo difficile contesto. E i primi dati, ancora non disponibili quelli riguardanti la mole degli affari conclusi, fanno registrare un certo rialzo dell'ottimismo, almeno per quanto riguarda l'affluenza del pubblico, dato in crescita anche quest'anno. È un segnale ritenuto incoraggiante perché la stragrande maggioranza dei visitatori è composta da un pubblico interessato alla costante ricerca di prodotti di qualità da proporre sia al mercato interno che a quello estero. Del resto, il prezzo non certo popolare del biglietto d'ingresso è in grado di scoraggiare molti di coloro che immaginano di poter andare al Vinitaly solo per passare una giornata diversa dalle altre. Anche la Sardegna ovviamente non poteva mancare all'appuntamento e nonostante la nostra regione contribuisca con meno del 2% al totale della produzione nazionale di vino, è stata in grado di farsi apprezzare per l'alta qualità dei vari Cannonau, Vernaccia, Vermentino, Carignano, tanto per citarne alcuni. Oltre una decina di prestigiose cantine isolane presenti autonomamente in un vicino padiglione, nello spazio espositivo collettivo allestito dalla Regione Sardegna, circa 1500 metri quadri, hanno trovato posto 73 cantine, letteralmente prese d'assalto dai visitatori fin dal giorno di apertura. La speranza, per tutte, è quella di poter concludere affari con i numerosi buyer di tutte le nazionalità che hanno affollato la manifestazione. Da quest'anno era presente a Verona anche una delegazione della Camera di Commercio cinese, a testimonianza della dimensione sempre più internazionale che sta assumendo la Kermesse veneta. Il mercato asiatico, con la sua potenzialità, è fra i più appetiti, grazie ai grandi numeri che è in grado di assorbire. Con l'aumento della ricchezza dei paesi emergenti cresce di pari passo la domanda di prodotti di qualità, in grado di sopperire, con l'alto valore dei prodotti, al calo quantitativo delle esportazioni che lo scorso anno ha toccato punte del 10%. Quella della qualità è stata una sfida accettata dai vignaioli sardi e che sta regalando grandi soddisfazioni grazie all'apprezzamento che i maggiori esperti esprimono nei confronti dei nostri prodotti. È per questo motivo che la Regione Sarda, anche in un periodo difficile come quello attuale, ha deciso di non rinunciare a fornire il proprio apporto al settore, allestendo la collettiva e organizzando, in un'apposita area soppalcata di circa 150 metri quadri, una zona di degustazione delle eccellenze vinicole della Sardegna, accostandole ai prodotti tipici isolani che meglio si adattano agli abbinamenti. E così, sotto la sapiente guida degli enologi, i potenziali clienti hanno potuto apprezzare ancora di più quanto i giusti accostamenti fra i vini e i prodotti tipici riescono ad esaltare vicendevolmente ognuno le qualità dell'altro.